Mon ami non ha mai preferito nessuno, a me che sono depositario di tanta scemenza in fusa. Io l'ho detta. L'ho detta. Non lo so, fammi due. Le pantaloni. No, ma no, guarda, no, mi si balanzò, se pantaloni. Che passa, vai. Mais non, monsieur Balançon, c'est pantalon. C'est le pantalon, c'est le No, pantalon. è dopo il pantalon. A pantalone. C'est le pantalon. C'est pantalon. No, c'est le pantalon. Scusate, non me l'ho mica creduto. Allora, dimmi se le pantalon. Dico già dal primo. Il pantalone. C'est le pantalon. Mais non, monsieur Balançon, c'est le pantalon. Oh, scusate, non me ne ero mica venuto. Mais no, c'est monsieur le pantalon, quello. Mio padrone non sta bene, non va di corpo. Ma ci vorrebbe un dottore, anzi, nel caso di quel bestiolò, un veterinario. Ma monsieur Balançon, vous êtes docteur. Oh, monsieur, c'est vero, io sono dottore. Con cazzo fa culo. Ma sono degno figlio di tanto padre. Mio padre era tanto figlio di suo padre, e così di padre in figlio, di figlio in padre, su, nell'albero ginecologico della mia famiglia. I miei figli, i miei anni, tutti padri dei loro figli, fino ad arrivare al padre di tutti i figli, il benemerito dottor Adamo. Comunque lo sapevo, ne stavo giusto appunto parlando con l'orecchino. Franceschina, ma cosa sai? Ma riprenditi, porta di Giuda! Sei più pauroso Sei più pauroso del topo! Franceschina, ma cosa sai? Sei più pauroso del topo!
fretta e vai a casa del tuo padrone, sai? No. Sta schiena. Attenta che c'è un Oh, mutare la ninguém, tanto caffè ti tanto, nessuno che mi auxilia. Isabella! Sempre nella toiletta uscita. Cecilia! Eccomi padre, arrivo. Ogni vostro desiderio per me A, un ordine e B, un piacere. Oh, che brava figliuola, ma che belle parole! Non si desidero che tu accolga con amore e sottomissione il tuo promesso sposo che sta per arrivare. Padre, chiedetemi tutto, ma questo no! Oh sì, questo sì! Oh, venite! Senta pure, padre. Avanti, avanti mio illustrissimo signore padrone. Siamo dinanzi alla signorina Cecilia e al dottor Ballanzone. Ma di grazia, la prego, si conmucchie. Non vorrei, sa, che alla signorina Cecilia le venga il valore sandito dallo spavento. Oh che onore, oh che piacere, oh che fortuna! Ja si croccherora furora. E chi ha detto? Scusi, aspetti, l'amplifon non funziona. Ho detto che ha detto! Ah, sì, il mio padrone dice... Cazzo, questo padrone non fa culo. Non lo so, aspetta. Non si preoccupi, c'è qui la mustacchia. Sì, per servirla, esperta in arti magiche. Dialetto! Sì, ma te lo ricordo Che faccia psicologia, Ah sì, c'è qui la mustacchia per servirla. Sì, esperta in arti magiche, dottologiche, traduttologiche, ha detto. Ma che bel castello! Marco bello! Posso abbinare a marito cavalletti? Sì, dici che vorrei assaggiare 2 prosciutti e 2 salami vecchi. Mi salmuti, te chi sarsi, taci. Ah, e dici se per caso c'è un po' di te, bastano 2 tazzini. Qui non ci sono né tazzini né madamicelle da sposare. Ci sono tanta... Felicità! Piangi, Tenerina! Piazza Tenerina! Piazza Tenerina è commossa nel vedere il suo promesso sposo. A proposito, perché non si può vedere? Perché sta così gelato? No, mai e poi mai. Nel suo paese, il musulmano arrabbia, lo sposo non può vedere la sposa prima di un giorno di un matrimonio. E io invece non lo voglio vederlo, perché mi immagino che non lo sposerò mai. Donna turbanta, tu non sta furba, non sta turbanta. Yok, bramina, zarina, mamegona. Di profilo,
paura. Oh, Isabella, Isabella. Ah! Capitano! Pam pam pam! L'ho detto prima del copione, era il contrario. Capitano, tre colpi. Oh, senza macchie, senza paura. Capitano! Sono io. No, io ti faccio così e tu continui. Non ci sei? Vai. Io non mi sto spaventando, stavo guardando se ti ho visto le verdi. A proposito di quella mongolfiera, cosa hai scoperto? Della mongolfiera non so niente, però ho scoperto una cosa e parlerei anche, ma da 3 mesi che non ricevo paga, mia saliva si è prosciugata. Va bene, prima apri e poi ti parlo. E pazienza, si trattava di cosa di poca importanza. Si trattava di Matrioska Isabella. Oh, Isabella! E Oh! appunto, Oh! Isabella. Isabella! Matrioska. Oh, Isabella, alma di vita, mi corazón. Isabella. Oh, Isabella, Isabella, ¿por qué no te aquí conmigo, Isabella? Oh, Isabella. E va bene, sentite. Apra per Isabella.